direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Va ora in onda. Lo sapevate che il giusto equilibrio tra mente e corpo conducono Alessandra Rovida e Manuel Muttarini. Per le vostre richieste e per le vostre domande scrivete a ilmondodeisemplicimail@gmail.com. Bentrovati amici, oggi parliamo come promesso della dieta mediterranea ed eccoci quindi alla famosa dieta. È una dieta efficace, naturalmente, se rispettata nella sua reale composizione e soprattutto non alterata dall'adattamento ad altre culture. La vera dieta mediterranea è basata su una porzione, ovvero un unico piatto a pasto accompagnato dalla verdura. Il segreto sta, insomma, oltre che negli ingredienti, anche nella quantità moderata. Come insegnano le recenti ricerche, una dieta ipocalorica è indispensabile per stare bene e mantenersi giovani. Per questo, la vera scoperta della dieta mediterranea come patrimonio deve passare attraverso alla giusta misura. Quindi alzarsi da tavola non ora del tutto sazi, ma appagati dal punto di vista sensoriale e naturalmente gustativo. Meglio insomma un unico piatto, anche perché ogni volta che si cambia portata, nel nostro cervello viene sollecitato l'appetito e quindi si tende a mangiare di più. Oltre naturalmente ai nutriti ricavati dal consumo di frutta che di verdura, ci sono anche elementi fondamentali della dieta mediterranea, ovvero sono gli acidi grassi essenziali. In particolare, 2 di essi sono indispensabili per la buona salute dell'uomo, ma non potendo essere prodotti dall'organismo, devono essere introdotti con l'alimentazione e si tratta dell'acido linoleico, che è il capostipite degli acidi grassi della serie omega 6, e l'acido alfa-linoleico, che è il capostipite della serie degli omega 3. Gli acidi grassi costituiscono le membrane cellulari, cioè gli involucri esterni delle cellule e di tutti i loro organelli, e per questo sono fondamentali nel mantenimento delle funzioni cellulari, perché garantiscono la fluidità e la permeabilità indispensabili per il corretto funzionamento appunto della membrana cellulare. Inoltre gli omega 3 sono protettivi per il cuore, soprattutto per le aritmie fatali, quali complicanze purtroppo dell'infarto. E la causa più frequente che è la causa più frequente di queste morti sono essenziali appunto per lo sviluppo del feto e giocano un ruolo benefico anche nell'ambito delle demenze e di alcune forme di psicosi. Una volta introdotti tramite la dieta, questi acidi vengono poi metabolizzati e trasformati in altri acidi grassi appartenenti alla medesima serie, dotati di proprietà specifiche sia dal punto di vista funzionale che strutturale. Però bisognerebbe specificare che gli omega 6 sono precursori sia delle sostanze buone, cioè che hanno questa attività antinfiammatoria, però sia anche di quelle cattive, cioè un'attività pro-infiammatoria, mentre gli omega 3 derivano soltanto da molecole dell'azione positiva sulla salute umana. E allora ci chiederemo, ma quali di questi acidi grassi
possono essere considerati buoni e quelli cattivi? È bene sapere innanzitutto che a ognuno di essi sono affidate funzioni che risultano essenziali per la buona salute dell'organismo. Quindi i problemi, tanto per cambiare, cominciano quando il normale equilibrio corporeo viene disturbato da abitudini dietetiche scorrette. Con il miglioramento delle condizioni socio-economiche, in particolare appunto nel mondo occidentale, più industrializzato, si è assistito ad una crescente rilevante assunzione appunto di grassi, cioè di lipidi animali e di oli di semi, nei quali gli omega 6 sono molto rappresentati con progressivo ridotto apporto di acidi grassi omega 3, che sono contenuti soprattutto nei pesci. E quindi ci chiediamo perché è importante assumere la giusta proporzione di acidi grassi essenziali con gli alimenti? Perché gli enzimi deputati al metabolismo degli acidi grassi essenziali sono gli stessi sia per la serie degli omega 6 che per la serie degli omega 3. Quindi l'azione di questi enzimi è fondamentale. Senza di loro l'acido linoleico e alfa-linoleico non verrebbero trasformati nei loro derivati, rispettivamente omega 6 e omega 3, dotati di potente azione biologica. E per questo che un eccesso appunto di acido linoleico, che abbiamo detto che è l'omega 6, impegnerà maggiormente gli enzimi, rallentando il metabolismo della già ridotte quantità di acido alfa-linolenico, cioè gli omega 3. Quindi il risultato di questo squilibrio sarà un'esagerata produzione di fattori pro-infiammatori derivati appunto dal metabolismo degli omega 6 a fronte di una medesima sintesi di sostanze con attività opposte, che sarebbero appunto dovute derivare invece dal metabolismo degli omega 3. Allora, adesso vi elenco la serie degli omega 3 in alimenti. Li troviamo nei semi di lino, soia, verdure a foglia verde, noci, olio di canapa, olio di pesce, aringa, salmone e alcune alghe. Mentre quella della serie degli omega 6, sempre in alimenti, troviamo l'olio di oliva e di semi, l'olio di ribes nero, l'olio di boragine, latte materno, latticini, carne e crostacei. Questa è stata un'introduzione di quello che era all'interno della serie degli omega 3 e gli omega 6, che là nella puntata successiva andremo avanti perché non è ancora finita. Infatti dovete sapere che, per concludere il discorso, prima di lasciarvi, i principali alimenti, ricordatevi che li contengono, sempre da assumere 3 volte alla settimana, come avete sentito, sono lo sgombro e il classico olio di fegato di merluzzo, ma anche, naturalmente per variare un po', il salmone e il tonno. Da notare, prima di lasciarvi, che i giapponesi, con la loro dieta a base di pesce crudo, cioè ricco di omega 3, detengono il primato della longevità, perché infatti la vita media delle donne giapponesi è di 85 anni. Quindi ci vediamo la settimana prossima, anzi ci sentiamo la settimana prossima, dove continueremo questo discorso per addentrarci bene nel cuore del concetto della dieta mediterranea. Per le vostre richieste e per le vostre domande scrivete a ilmondodeisemplici@gmail.com. Avete ascoltato? Lo sapevate che? Omar dropped it. Bentrovati amici, oggi voglio mettervi sull'attenti per una truffa che è molto stupida e anche triste, non che le altre non lo siano, però questa in particolar modo è un colpo basso a tutti coloro che cercano la propria anima gemella sui social network oppure sulle applicazioni di incontri. Attenzione, quello che sto per dirvi non è
di non fare questo tramite i social, ma semplicemente di prestare attenzione a quanto sto per dirvi. Si chiamano le truffe romantiche, ovvero queste truffe funzionano in questo modo. Una persona studia il vostro profilo. Generalmente l'età compresa varia dai 50 ai 60 anni, ma nulla toglie che può essere anche qualcuno di più giovane. Vi chiederanno l'amicizia. Troverete foto del profilo e informazioni su questo soggetto molto particolari e rassicuranti, quindi una persona per bene, magari una forza dell'ordine, magari qualcuno anche che lavora all'interno dell'esercito. Quindi tutto questo serve a fare in modo di rendervi una struttura di personaggio molto molto forte e anche carismatica. Dopo un po' di tempo che questa persona continuerà a cercarvi, a mandarvi dei messaggi amorevoli e tutto quanto, insomma, dopo che sarà riuscita ad ottenere la vostra fiducia, arriva il colpo basso. Si inventerà qualcosa che vi chiederà del denaro. Ora, naturalmente, chiunque ascolterà questa nostra rubrica dirà, vabbè, è facile, basta non caderci dentro. Certo, ma se voi siete coinvolti sentimentalmente, soprattutto psicologicamente, non cadere all'interno di questo tranello risulta veramente, ma veramente difficile. Quindi, cosa bisogna fare per cercare di non cadere all'interno di questo? Innanzitutto, se notate dei messaggi di questo tipo, il consiglio è sempre il solito. Contattate la polizia postale. Loro hanno tutti i mezzi per poter prendere questi truffatori. Secondo luogo, nel momento in cui vi viene chiesto del denaro, tagliate subito i ponti e bloccate la persona. Non fidatevi. C'è stata un'indagine della polizia postale che dal 2021 a oggi le persone colpite sono maggiormente le donne, da un'età che varia dai 50 ai 60 anni e la percentuale di truffe è salita del 118%. Quindi certamente questo può succedere anche se incontrate una persona dal vivo, potrebbe truffarvi ugualmente, però sapete, quando vedete una persona faccia a faccia, il nostro istinto, la nostra esperienza ci mette in guardia se sentiamo un po' puzza di bruciato nei confronti dell'altra persona, ma quando siamo dietro a uno schermo tutto cambia, tutto si amplifica. Potete vedere anche dal fattore del bullismo o degli insulti a personaggi famosi sui social, perché sono sempre codardi dietro uno schermo e diventano i famosi leoni da tastiera. In questo caso sono persone astute che studiano il vostro personaggio, si fanno raccontare la vostra storia, fingendosi delle persone interessate a voi, persone amorevoli e quant'altro, e poi dopo arrivano totalmente a fregarvi. Quindi la soluzione è la seguente: prestate molta attenzione, state molto stretti nel dare quelle che possono essere delle informazioni personali e appena sentite odore di bruciato e cominciate a avvertire, sai, però mia mamma ha bisogno di questo, non ho i soldi, se per favore lasciate stare, bloccate subito e contattate subito la polizia postale, perché veramente, credetemi, è un attimo. Hanno un'abilità a livello psicologico che è incredibile. Poi figuriamoci se magari una persona arriva da un matrimonio sfortunato oppure ha avuto una delusione d'amore, trova una persona che si affeziona a lei, che magari corrisponde ai dati estetici che vuole, sfido chiunque a non caderci all'interno. Quindi mi raccomando, prestate sempre molta, molta attenzione, perché i dati sensibili è qualcosa che se vi scappa di mano su internet è realmente impossibile bloccarli. Purtroppo le applicazioni non possono garantirvi questo, perché gli utenti si possono fingere in qualsiasi modo, quindi la stessa assistenza che può essere Facebook, Instagram, Tinder o tutto quello che volete non vi può comunque aiutare, perché si va sempre sulla buona fede di chi cerca di iscriversi. Quindi ripeto, nel peggiore dei casi contattate la polizia postale. Grazie per essere rimasti con me.
Alla settimana prossima. Omar dropped it.